Amore mio, se ora pensassi alle difficoltà che abbiamo incontrato sulla nostra strada, mi bloccherei e rimarrei senza parole, cadendo nel più buio angolo dell'anima, ma poi mi basta alzare la testa davanti a me e guardare i tuoi grandi occhi, profondi, innocenti, buoni, vulnerabili e aperti sul futuro come quei cuori da bambini che sono sempre parte di noi e che riescono con la loro inarrestabile leggerezza a spingerci oltre il male, oltre le nostre paure, oltre la violenza delle nostre vite, per sentire la forza di quell'amore che mi ha fatto arrivare qui, oggi, con te. Ti amo. Poche persone sanno entrare nel cuore in punta di piedi come hai fatto tu. È così che sei diventato il mio compagno, il mio amico, il mio confidente, il mio rifugio nella burrasca e la mia brezza quando il mare è fiatto. Per questo oggi scelgo te e scelgo di rimanere al tuo pianto. Non posso prometterti che sarà sempre il bel tempo, ma ti prometto ora e sempre che mi impegnerò ad essere il tuo rifugio e la tua brezza, la baia che ti costituisce vigore prima di riprendere il largo e il porto dove potrai sempre tornare. No, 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 no. Grazie a tutti.